e bentornati sul nostro canale YouTube Zalson Channel. Oggi di cosa dobbiamo parlare? Sì, parliamo come l'avete visto nel titolo dell'ennesimo risultato importante della squadra nerazzurra che ha vinto oggi a San Siro 1-0 contro il Verona. Allora dobbiamo parlare di questa partita qua e del merito o demerito del Verona e il merito dell'Inter. Già innanzitutto ragazzi qua in questo video qua vorrei complimentarmi con la squadra nerazzurra perché è stata la squadra durante la seconda fase del campionato, la squadra più costante in termini di vittoria, in termini anche di aver creduto a questo scudetto qua, anche nei momenti difficili, la squadra non si è dislocata come per esempio la nostra squadra in Milan. Quindi complimenti all'Inter e soprattutto, come l'avevo anche detto in uno dei miei video, complimenti soprattutto all'allenatore, a signor Conti, che veramente merita tutti i complimenti qua perché è proprio l'artefice di questa vittoria qua dello scudetto, del 19esimo scudetto dell'Inter. Detto ciò, torniamo nella partita Inter-Verona. Ancora una volta è stato decisivo un giocatore che, boh, che secondo me quando è arrivato all'Inter nessuno si aspettava eh, un livello così un po' alto per il suo calcio. Sto parlando di Darmian, ma diciamoci, eh, come direi, diciamoci la verità, Darmian ha dato 6 punti decisivi per lo scudetto all'Inter. Già prima della partita contro lo Spezia, è sempre Darmian che aveva segnato quel gol, credo, non so contro di chi era, però Darmian aveva ancora segnato sempre 1-0. E anche oggi, contro un avversario così tosto come il Verona, ha ancora segnato un gol per i 3 punti pesanti e l'Inter va così alla conquista del suo 19esimo titolo. Allora, non vorrei parlare praticamente di tutta la squadra, ma vorrei fermarmi soltanto su due giocatori che secondo me sono stati protagonisti, uno nel senso negativo e l'altro nel senso positivo. Nel senso negativo, sicuramente ultimamente è un giocatore che non lo so, forse ha perso un po' fiducia in sé perché è un giocatore che dava la sicurezza ai giocatori dell'Inter quando era in porta. Avete capito che sto parlando del portiere di Andanovic. Ha fatto ancora oggi degli errori incredibili e credo che per l'anno prossimo, se l'Inter vuole ambire a, a puntare a una vittoria ancora importante, credo che il signor Andanovic, penso, secondo me, questo è il mio punto di vista, poi se siete d'accordo oppure no, lo mettete nei commenti, secondo me l'Inter dovrebbe cambiare portiere. E un giocatore che è stato veramente positivo in questa partita qua è il signor Hakimi, che per me merita un 7,5, direi anche un 8. Ha giocato bene, corsa, velocità, ha recuperato delle palle, calcio di punizione, ha colpito anche un palo, quindi è un giocatore veramente importante per la squadra nerazzurra e credo che anche l'anno prossimo farà proprio vedere il suo talento che secondo me è immenso come talento. È un giocatore formidabile, Hakimi. Quindi, che dire? Che dire? Quando uno è più forte di te, si dice da noi che quando uno è più forte di te, devi soltanto portare la sua borsa. E quindi portiamo la borsa dell'Inter. Sì,
è la verità, portiamo la borsa dell'Inter per quest'anno qua, sperando di poter damer le pion, come on dit in francese, come si dice in francese, damer le pion l'anno prossimo, cioè cercare di recuperare quel titolo all'Inter per l'anno prossimo. E per questo il Milan si deve proprio organizzare dalla società. Sul Milan ritornerei con un altro video per parlare un po' dei punti forti e i punti deboli, che secondo me sono tanti i punti deboli del Milan, cominciando anche dalla società. E tornerei su questo. Non vorrei rubare la scena all'Inter oggi, che vincendo oggi questa partita qua contro il Verona si porta in classifica a 79 punti, cioè a più 13 punti sul Milan, prima della partita del Milan di domani. Quindi questo è un bel gap. Adesso il Milan deve soltanto cercare di tornare in Champions League. Su di questo, ragazzi, vi saluto, statemi bene, non dimenticate di iscrivervi al nostro canale YouTube per non mancare i prossimi sviluppi e il prossimo video. Salve a tutti!